Fumo nero, Shua Fumo, fumo, fumo Vecchi, donne e bambini Disegni in bianco e nero In un cielo che non ha più stagioni In un cielo impallidito dalla fuligine dell'orrore Cielo, sui lager Mai più azzurro, cielo Che ha visto uomini diventare bestie E anime diventare angeli Fumo, fumo, fumo Vecchi, donne e bambini Disegni in bianco e nero Da qui si leva un grido straziante, disumano Che solo chi sa ascoltare può sentire Cielo, ti sei specchiato in pozzanghere di sangue In cui si dimenano in eterno Le cattive coscienze degli aguzzini Prigionieri della bramusia Non meritano odio né perdono Non hanno conquistato nulla Hanno perso se stessi Fumo nero Firma indelebile di quanti si sono illusi Di avere potere di vita E di morte Invece sono periti per la loro stessa mano Per rigetto di cotanta ferocia Per quella briciola di arcana umanità Che li aveva generati Cielo sui lager Vergogna umana Nel giorno della memoria Si leva un coro d'angeli Bambini strappati alle mamme Che solo chi a cuore può sentire Non moriranno mai